Ciao a tutti, faccio nuovamente una denuncia pubblica. Faccio una denuncia pubblica di comunque anche un complimento, perché io do a Cesare quello che è di Cesare. Io ho passato la giornata a leggere gli atti sulla denuncia dove sono stata accusata di maltrattamenti e sottrazione di minori. E devo dire che alla fine, almeno per quanto riguarda quel passaggio, ehm, vorrei ringraziare tutte le parti coinvolte nelle indagini tra una cosa e l'altra. Ehm, Grazie, alla fine hanno fatto un buon lavoro perché delle cose che io ho letto, comunque loro sono riusciti a intrecciare la incongruenza di quello che è stato detto. Eh, Proprio delle cose basi, a parte che loro non hanno la conoscenza vera e propria, che comunque sia la maggior parte del processo si è basato su quello che ha detto il padre, perché io ho fatto una dichiarazione alla fine, il 15/10 di 2024 direttamente nella caserma, poi dopodiché si sono un po' basato sulle email che io mandavo alla Valca 9, eh, oppure poi c'è un materiale in CD che io non so se riuscirò a vedere perché devi pagare, sapete che io sono in una situazione che non è che posso permettermi di pagare e spendere soldi con queste cose. Però loro sono riusciti a intracciare le informazioni e anche delle piccole incongruenze, per esempio, come tu prima dici che lei è pazza, che lei è questo, quell'altro, poi dopo dice è una brava mamma. Insomma, è logica. Tutto questo processo dall'inizio alla fine è una questione di logica. Prima dichiara che io non ho mai lavorato, quando dopo dice no, perché io fino a 2 mesi fa avevo il stipendio pignorato, appunto mio figlio. Quindi chi ha mantenuto il bambino negli ultimi tempi che tu avevi il stipendio pignorato, il Spirito Santo? Io credo molto nello Spirito Santo, ma il regno di Dio non è di questo mondo. Quindi il denaro così, lui ti dà i modi di raggiungere, ma materialmente non ti fa cadere dal niente, no. Quindi delle piccole incongruenze che per un motivo, anche se fra le righe sembra che le forze dell'ordine si sono lasciate coinvolgere di quanto detto dal suddetto padre del mio figlio, padre biologico, perché delle cose che ho letto, quelli è un padre biologico, del padre biologico del mio figlio. È perché assim, a questo punto non colpevolizzo neanche le forze dell'ordine, perché appunto loro sanno quello che loro hanno sentito, quelle carte così sparse, non possono. mm, io infatti non ce l'ho con loro, io secondo sì, qualunque cosa succederà, c'è uno unico colpevole. Il colpevole è quello che si dice padre del mio figlio, ma alla fine, a questo punto, dopo tutto che ho letto, di come è stata ricostruito tutti gli ultimi 10 anni della mia vita e della vita del mio figlio, è un padre biologico, è un padre biologico, punti basta. Comunque sia, vorrei ringraziare, tutto sommato avete fatto un eccellente lavoro, sono contenta che siete riusciti ad arrivare al dunque che io non sono la criminale che mi stavano addossando. Me lo auguro adesso che riusciate anche, col mio aiuto ovviamente, perché ho capito che se non agisco in prima persona sarà un po' difficile, perché non potendo incastrarmi con il discorso del maltrattamento e sottrazione di minore,
adesso loro sono partiti per incastrare con il discorso della passia, né? Della, della passia. Quindi adesso, assim, me lo auguro che il giudice Pietrapiana non sia coinvolto nei meccanismi che oramai è palese che c'è all'interno del Tribunale Minorili, è a conoscenza di tutta Italia le manipolazioni, e poi la prova è questo parere della CTU emesso da Pesavento, dove intanto nella prima riga lui dice: il Signore Pergolisi come la madre cerca soluzione. Di quella prima frase io già avevo capito la malizia. Oggi, leggendo il quanto dichiarato della madre di Simoni, eh, io ho capito che, come ho sempre detto, loro hanno proprio articolato, è stato un piano fatto a tavolino. Me lo auguro che il giudice Pietrapiana sia al di fuori di questo gioco, di questa messa in scena, perché io non ho ancora finito di leggere, però per quanto dichiarato della madre di Simoni, si evince che lei soffre dello stesso problema del figlio. Si crea un po' la cosa, oppure prendi un fatto, lo aggira, e la cosa grave non è questa. La cosa grave è che tutto questo succedeva, ok? Queste dichiarazioni loro hanno fornito formalmente nel corso delle indagini, loro hanno fatto proprio in quel periodo in che io ingenuamente, non sapendo che io ero indagata, non sapendo che pesava una querela su di me, ero lì che chiedevo a loro: senta, guarda, io non ho i soldi per comprare il pane, ho chiesto a Simone, lui dice che non ha, e loro mi mandavano 50 euro, 100 euro per comprare da mangiare a Ottavio, e anche nel periodo che io espressamente avevo trovato il lavoro a tempo indeterminato da dipendente, 1500 euro, tredicesima, quattordicesima, firmato il contratto ma era vacanza, e quindi mi serviva che, non avendo più i soldi per pagare la colonia, che avevo sempre pagato io, la colonia di Ottavio negli anni precedenti, io avevo chiesto gentilmente sia a lei sia ai suoi zii in Puglia di tenere Ottavio. E principalmente la risposta della madre di Simone è sempre stata: Dio, sei una brava madre, Dio ti aiuterà, e alla fine si sono rifiutati di tenere Ottavio. Mi sembrava strana la cosa, però non sapendo di tutto quello che succedeva, adesso ha un senso. Loro hanno rifiutato di tenere Ottavio perché? Perché intanto erano già al corrente di quello che avevano fatto, di quello che avevano detto e di quello che volevano arrivare. Volevano arrivare al punto di distruggermi a livello economico, appunto la violenza finanziaria, a ridurmi a un stato di non poter mantenere mio figlio, per arrivare a questo punto da adesso, dove loro mi accusano di pazzia, questo della CTU Pesavento, che è di Padova, che però ha, come ho già spiegato, ha dei forti legami con il sud, con centri di ricerca proprio lì di quella zona dove stanno sottraendo i bambini, dove, senza aver avuto un colloquio con me, basandosi solo e esclusivamente in quello che è stato detto dal padre e dell'email che io avevo indirizzato al Pietrapiana e al welfare, per mettere al corrente che le informazioni dichiarate della assistente sociale Fedrizzi come minimo erano inesatte, prendendo dei frammenti, anche la frase che ho detto: io e mio figlio siamo
siamo nel Colosseo, cerchiato di bestie, che è un senso figurato, una metafora che alla fine è una metafora vera, principalmente quando si legge gli atti che ho appena letto. È una metafora della situazione perché che cosa vi forma in testa un bambino e una femmina già da una certa età, straniera, ok? Nel periodo storico che ci siamo, partita IVA, ok? E aver subito tutte le violenze a questo punto, non solo psicologica, ma finanziaria, che io ho subito e sto subendo ancora, cercare aiuto da tutte le parti e trovare come mi spiace, oppure sei una buona madre, Dio ti aiuterà. Qual è la metafora che useresti per questo? È questa che ho usato. E quindi usando questo mio modo di parlare anche colloquiale, perché se io parlo come io parlo nessuno capisce, e quindi io cerco di parlare, o almeno provo, parlare o italiano medio. Magari parlando italiano medio capiscono. Il punto è questo. Adesso stanno giocando la carta della pazzia. Fatto sta che la mia denuncia pubblica è questa: indagati preso i tribunali minorili perché stanno sì. Allora, ho sempre detto, la idea è buona, è la perversione della idea che distrugge tutto. Il problema non sono le istituzioni, io ho sempre difeso le istituzioni, anzi io mi fido delle istituzioni. Il problema, anche perché sono secolare, io mi fido delle cose che durano secoli, secoli, secoli. Il mio figlio è talmente legato alle istituzioni che il mio figlio chiede: mamma, mi metti l'inno dei Templari? Vuoi un esempio di istituzione maggiore dei Templari? Non c'è. Quello che è cambiato è chi c'è dentro queste istituzioni. Il mio problema non è con la istituzione, sono con le persone che sono dentro, che purtroppo ultimamente sembra che e quindi io mi rivolgo veramente al giudice Pietra Piana. Io farò la mia parte, che il pediatra attuale di Ottavio, perché addirittura ho trovato negli atti la pediatra di Ottavio quando aveva 2 anni, e guarda caso questa pediatra, la badante della sua mamma, frequenta il supermercato che lavora il padre di Ottavio, e loro erano molto così. Quindi una pediatra non si può permettere di dare, una pediatra di quando mio figlio aveva 2 anni, non si può permettere di dare parere a un bambino che adesso ne ha quasi 10, che lei non vede da anni. Ancora peggio di parlare di me, perché come ho detto, anzi, poi è anche assim, guardi, anche perché sono stata io, è perché adesso non ho più accesso alle email che io avevo all'epoca, ma se io avessi accesso a quelle email che io avevo all'epoca, eu potevo provare con 2 più 2 come sono stata io a cercare aiuto per il mio figlio, per le difficoltà che io intravedevo. Però sono, insomma, femmine, guardi, lascia perdere. Comunque sia, l'attuale medico di Ottavio anche si è arrabbiato con me perché appunto lui ho portato Ottavio, lui ha constatato, ha detto espressamente non è un caso, Ottavio non è autistico, ha fatto leggere i manzoni, ha detto no, ma io un bambino sveglio, legge benissimo, però a questo punto Carla fai fare effettivamente la neuropsichiatria infantile privata per assecondare quello che lui stesso ha scritto, perché ho il certificato del pediatra scritto che autismo è incluso e che lui non ha dimostrato difficoltà nella lettura.
solo che per andare dal privato ci vuole minimo 100 euro, io ho detto al medico, non ne ho, devi chiedere al suo padre. Lui ha chiesto al padre, però in quella stessa settimana serviva soldi per la mensa, serviva soldi per mangiare. Il medico si è arrabbiato perché invece di andare dal psichiatra io ho comprato da mangiare per mio figlio. Quindi anche se in questo momento lui è un po' arrabbiato con me, ma io credo ancora nella sua onestà, e quindi con l'aiuto di lui cercherò di trovare, di rintracciare un medico che sia affidabile, che sia onesto e che insieme alle persone che sono preso le istituzioni, principalmente il tribunale minorile, non è possibile che non ci sia qualcuno onesto nel tribunale minorile, soprattutto il giudice Pietra Piana, la prego, non trascinare me e mio figlio in questa mossa dei siciliani, di questa famiglia Pergolizzi, trascinare me e mio figlio in questa mossa di pazzia. Quindi mi rivolgo alle persone oneste delle istituzioni, di valutare bene il caso perché il mio figlio sta rischiando di finire in una realtà di struttura senza avere un minimo bisogno, perché ha un padre che lavora, ok? Ha una madre che comunque posso lavorare, ho appena ricevuto il rinnovo del mio, io sono più che legale in Italia, ok? Ho la mia partita IVA, ho pagato la mia annualità, devo fare adesso ancora più piccole, piccole sistemazioni perché questi mesi non ho lavorato, insomma, sono una persona completamente in grado di lavorare, mi serve solo consigliare gli orari. Io e mio figlio abbiamo una residenza, quello che ci serve è una certezza di quanti soldi possiamo contare da parte del padre, di modo che si possa organizzare meglio per fare fronte alle spese ordinarie, che vuol dire affitto e bollette. Sì, sono in ritardo con le bollette perché per mantenermi in piedi, per